Pensate che il vostro mondo sia al sicuro Ho la vostra attenzione ora Tutti voi sapete cosa è successo a Londra Andiamo a prendere quel figlio di puttana Guerra sia Non sai quanto lo odio Sì che lo so Farò in modo che tu risponda di ciò che hai fatto Into Darkness, Star Trek Grazie a tutti